mi avete chiesto via email di tradurvi il tedesco anche in altre lingue alcuni di voi conoscono solo un pochino di italiano essendo stranieri che vivono da pochi in italia c'è chi conosce meglio il francese o lo spagnolo ad esempio e ovviamente per tali persone è più utile avere la traduzione in francese o in spagnolo dal tedesco io non posso tradurre tutto quello che pubblico in quattro o più lingue ma ho deciso di creare una playlist fatta di video dedicati alla traduzione dei sostantivi con la traduzione anche in inglese francese e spagnolo buon ascolto la concorrenza in commercio o nell'industria gara fra i diversi produttori o fra i commercianti per produrre e vendere in maggior quantità la concorrenza di concorrents la concorrenza di concorrents l'impegno obbligo assunto nei riguardi di altre persone con cui ci si impegna a fare qualcosa o ad eseguire una prestazione l'impegno di verbindlichkeit l'impegno di verbindlichkeit di engagement l'engagement il compromisso il compromisso la concorrenza in commercio o nell'industria gara fra i diversi produttori o fra i commercianti per produrre e vendere in maggior quantità la concorrenza la concorrenza la concorrenza di concorrents the competition La concurrence La competenza L'impegno, obbligo assunto nei riguardi di altre persone con cui ci si impegna a fare qualcosa o ad eseguire una prestazione. L'impegno di Feabindlichkeit L'impegno di Feabindlichkeit Di Engagement L'ongagement El Compromiso L'impegno di Feabindlichkeit L'impegno di Feabindlichkeit